E' anche un po' via, no? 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 Va bene, non trovo neanche niente e vedrete, in qualche raggio riesco a picchiarvi per un passo per l'ora E' anche un po' via, no? E' anche un po' via, no? E' anche un po' via, no? E' anche un po' via, grazie E' anche un po' via, se anche il prognonizare diciamo! Da는데 Erid